Non so se hai fatto caso all'espressione che avevo nella copertina di questo video. Ebbene, rifletteva al 100% lo stato d'animo che ho provato nel momento in cui per la prima volta ho testato questo sistema. Di che cosa si tratta? Di uno strumento assolutamente gratuito che ci consente di navigare in maniera semplicissima in internet con un anonimato del 100% e proteggendoci anche da qualsiasi minaccia online. Troppo bello per essere vero? Non ci credi? E io invece te lo voglio dimostrare. E quindi, se ti senti pronto, iniziamo! E che te lo dico a fa? Naturalmente un video non è tale se prima non svolgiamo adeguatamente il nostro consueto rituale apotropaico, che ci evita di prendere mazzate dalle nostre amiche le divinità del tubo. Disclaimer: i contenuti di questo video sono esposti a puro scopo informativo ed educativo. Andiamo avanti, va? Oh, adesso sì che siamo pronti per cominciare e allora non frapponiamo ulteriore tempo in mezzo, andiamo ad aprire il nostro browser per procurarci il software che ci servirà e all'interno del motore di ricerca andiamo a digitare come sempre Gentiluomo Digitale. Ok, ecco fatto. Effettuiamo la nostra ricerca e facciamo riferimento al primo risultato, ovvero quello relativo al dominio gentiluomodigitale.it. Clicchiamo per aprire il nostro sito e una volta aperto ci porteremo nel menu qui in alto alla voce Downloads. Nella pagina che si aprirà scenderemo un pochino più in basso fino ad individuare questo download qui, quello che si chiama Unix. Per scaricare i file, perché come vedrai sono più di uno che ci serviranno, faremo clic sul pulsante File Download. Una volta cliccato vedrai che ti si aprirà un'altra pagina dove potremo scaricare innanzitutto questo primo file, quello che si chiama Download Unix XFCE for VirtualBox. Quindi facciamo clic su questo pulsante, aspettiamo 4 secondi, dopodiché cliccheremo anche su questo pulsante azzurro Download per partire con lo scaricamento del file che, essendo molto grosso, sarà un pochino lento. Per ingannare il tempo, intanto scendiamo giù fino a questo secondo download, quello che si chiama Download VirtualBox for Windows, sempre free, clicchiamoci su e vedrai che avremo due file in coda che vengono scaricati, ma siccome mancano ancora 3 minuti io ne approfitto e faccio un piccolissimo spuntino. Ultimo boccone. Abbiamo finito perfettamente in tempo. Naturalmente il tempo è variabile sulla base della tua connessione, ma quello che importa è che abbiamo i nostri due file e nella fattispecie, se andiamo ad aprire la cartella dei download e chiudere la finestra del browser retrostante che non ci serve più, ci accorgeremo che abbiamo un file di installazione di VirtualBox e poi un file di una, anzi due, come vedremo a breve, macchine virtuali. Ma cosa dobbiamo fare a questo punto? Come prima cosa andiamo ad installare, se non lo abbiamo già, VirtualBox sul nostro PC. Per farlo facciamo un doppio clic su questo file VirtualBox 716 eccetera eccetera.exe, acconsentiamo con sì che vengano apportate le opportune modifiche al nostro dispositivo e ci si aprirà la finestra di installazione di VirtualBox. Clicchiamo su avanti in questa schermata, andiamo ad accettare i termini dell'accordo di licenza, clicchiamo ancora una volta su avanti, ancora su avanti senza toccare niente in questa schermata, dopodiché cliccheremo su sì. Ancora ci viene detto che non abbiamo alcune dipendenze importanti. Queste non sono un problema perché verranno installate automaticamente con VirtualBox. Tutto quello che dobbiamo fare è cliccare ancora una volta sul pulsante sì, lasciare tutto spuntato in questa casella e cliccare sul pulsante avanti e poi su installa. In pochi secondi VirtualBox viene installato sulla nostra macchina, automaticamente vengono create le icone sul nostro desktop e nel menu avvio, dopodiché VirtualBox verrà anche avviato automaticamente se lasciamo spuntata questa casella.
Clicchiamo quindi sul pulsante fine e VirtualBox si aprirà. A questo punto quello che dobbiamo fare è importare le nostre macchine virtuali. Per farlo andremo a cliccare su questo pulsante qui, quello con la scritta Importa, che ci aprirà questa finestra. Al suo interno troveremo questo piccolo pulsantino che andremo ancora una volta a cliccare e successivamente ci sposteremo nella cartella dove abbiamo scaricato i due file, in questo caso la cartella download. Al suo interno troveremo questo file di macchina virtuale, anzi di macchine virtuali, dato che sono più di una, che selezioneremo cliccandoci su e poi cliccheremo sul pulsante Apri. Fatto questo, cliccheremo sul pulsante avanti nella finestra precedente, ancora cliccheremo sul pulsante fine e 2 volte sul pulsante accetta. Partirà l'importazione delle nostre macchine virtuali che durerà un altro minutino. Letteralmente solo un tarallino, visto che il secondo, come puoi vedere, mi è rimasto in mano. Ma torniamo a noi. Che cosa abbiamo appena fatto? Abbiamo installato sul nostro computer VirtualBox, un software che serve per creare macchine virtuali, lo stesso per inciso che utilizzo io quando realizzo tutti questi video. All'interno di VirtualBox abbiamo importato non una ma ben 2 macchine virtuali che sono rispettivamente Unix Gateway e Unix Workstation. Di che cosa si tratta? Sono 2 macchine Linux, per la precisione 2 macchine Debian, che hanno dei compiti ben definiti. Unix Gateway ha il compito di collegarsi in maniera sicura alla rete Tor, una rete completamente anonimizzata, e di fungere da gateway, ovvero possiamo dire più o meno da filtro, per la seconda macchina, che è quella Workstation che utilizzeremo per navigare. Questa combinazione, come vedremo a brevissimo, ci garantisce non solo una totale anonimità, ma anche una totale protezione, perché se andassimo anche a scaricare qualche file potenzialmente infetto sulla nostra workstation, che è quella, ti ricordo, su cui andiamo a lavorare, non avremmo nessun effetto sulla nostra macchina fisica, e cioè quella su cui abbiamo installato VirtualBox. Ma andiamo a vedere come si usano queste macchine. E per mostrartelo al meglio vediamo passo passo tutte le operazioni, che peraltro, come vedrai a breve, sono semplicissime. La prima cosa che faremo sarà aprire VirtualBox. Una volta aperto VirtualBox ci ritroveremo sostanzialmente nella stessa situazione in cui ci siamo lasciati qualche secondo fa. A questo punto andremo sempre per primo ad aprire Unix Gateway. Ci sono 2 modi per farlo: puoi fare doppio clic su Unix Gateway oppure selezionarlo e poi cliccare sul pulsante avvia. Io di solito faccio doppio clic. Attendiamo, dopo aver cliccato, qualche secondo che si avvii completamente questa macchina. Non ci sarà bisogno di fare assolutamente niente, ma se in questo caso vorrai velocizzare l'operazione potrai premere il tasto invio per non aspettare il timeout. Vedrai che partiranno una serie di scritte di cui non ti devi assolutamente preoccupare, anche se verrà riportato qualche errore che è normalissimo e fisiologico, e tutto ciò che dovrai fare sarà attendere di arrivare a questa finestra. È possibile che ti compaiano la prima volta che lo apri altre finestre che a me in questo caso non sono comparse, ma tu devi solamente aspettare che queste si chiudano e che tu ti trovi esattamente in questa situazione. Fatto questo, basterà andare qui in alto a destra e ridurre ad icona questa finestra. Abbiamo aperto il nostro gateway, che deve essere solamente aperto, ma non dobbiamo utilizzare. Nello stesso modo facciamo doppio clic su Unix Workstation e aspettiamo anche l'avvio di questa seconda macchina virtuale. L'avvio anche in questo caso richiederà alcuni secondi. Io premo nuovamente invio sulla tastiera per accelerarlo, compariranno gli stessi messaggi che abbiamo visto anche prima e dovremo semplicemente aspettare.
Una volta che si sarà aperta la schermata principale, che è esattamente questa che stai vedendo in questo momento, dovrai eventualmente la prima volta attendere che si chiudano automaticamente tutte quante le finestre che ti potrebbero comparire. Se ti viene richiesto di cliccare su OK, tu fallo tranquillamente. Ed andiamo finalmente a vedere che cosa possiamo fare con il nostro Unix. La prima cosa potrebbe essere, ad esempio, andare a navigare, cosa che possiamo fare attraverso il web browser incorporato che ci porterà direttamente sulla pagina principale di Unix. Una cosa va notata: Unix parte in lingua inglese e non lo sto utilizzando a tutto schermo. Non cambiare la lingua e non utilizzare il browser a tutto schermo serve a migliorare ulteriormente il nostro anonimato. Ancora, scendendo nella pagina principale di Unix, troveremo DuckDuckGo, un motore di ricerca che aggiunge un ulteriore livello di anonimato e su cui potremo andare a fare letteralmente qualsiasi ricerca come siamo abituati a fare su Google. In questo caso io vado a cercare My1IP per vedere da dove appaio collegato. Digito quindi My1IP al suo interno, effettuo la ricerca che ci mette un tempo ragionevolissimo e sovrapponibile a quello che ci impiega Google, apro uno qualunque di questi siti e vediamo dove vengo geolocalizzato. Ecco, in questo caso io appaio geolocalizzato ad Amsterdam e quindi appaio come un utente olandese. Naturalmente questa non è l'unica cosa che possiamo fare con Unix, perché se andremo a cliccare su questo pulsantino avremo un'altra serie di applicazioni utilissime, come ad esempio il mail reader, ma anche una serie di accessori per la grafica multimedia e così via. Insomma, si tratta di un sistemino Linux che può essere utilizzato anche per familiarizzare con questo sistema operativo e che è estremamente semplice da utilizzare. Una volta che avremo terminato di utilizzare il nostro Unix, andremo sempre prima a chiudere la workstation, ovvero quella su cui stiamo lavorando adesso, cosa che faremo cliccando su questo pulsantino qui e poi scegliendo la voce Shutdown, e una volta terminato lo shutdown di questa macchina, oppure anche prima se preferiamo, ci potremo spostare sul nostro gateway e fare la stessa identica operazione. Una volta chiuse le macchine virtuali, la volta successiva che vorrai utilizzarlo, mi raccomando, apri sempre per primo il gateway e chiudilo per ultimo e successivamente utilizza la workstation, proprio come ti ho mostrato. Ed eccoci arrivati al momento clou di questo video, ovvero i ringraziamenti del giorno che io, da bravo uomo digitale, ho scritto sul mio bel fogliettino di carta vecchia scuola, e i ringraziamenti partono con il nostro amico Lucas. Chi è Lucas? Il membro della community che mi ha suggerito quest'oggi di parlarti di Unix, e quindi, caro Lucas, ti ringrazio infinitamente innanzitutto per l'imbeccata e in secondo luogo per avermi fatto conoscere questo sistema davvero ma davvero interessante. E andiamo avanti, perché altri ringraziamenti vanno a Matteo, Marco Ruggiano, Diego Galli e Roberto Toniolo, che si sono abbonati oppure hanno rinnovato il loro abbonamento alla community dei Gentiluomini, ed è quindi con estremo piacere che vi do il benvenuti o ben rimasti a bordo a seconda dei casi. Ma udite udite, un ringraziamento specialissimo va al mio omonimo Vito Maggi per essersi sia abbonato ma in qualità di distinto gentiluomo, e quindi, caro omonimo, è un vero piacere togliermi il cappello farlocco davanti a te. E andando avanti con i ringraziamenti, vorrei ringraziare anche Luciano Noè, Francesco Giornetta, Giampaolo Vianello, Marco Bottoni, Cristian Perfumo ed Enrico Iaci per i loro generosissimi super grazie con i quali hanno voluto contribuire alla vita della community. Ma se mi permetti, caro Enrico, anzi come ti chiamo nei commenti, nonno Enrico, ti faccio una piccola tiratina d'orecchi. Goditi questi soldi, goditi la tua pensione, facci quello che vuoi, ma non inviare mai più super grazie di questa entità. Io non posso impedirlo, ma
ma ti garantisco che ho molto più piacere se utilizzi questi soldi per te stesso e per la tua famiglia. E andando avanti ci avanza ancora un ringraziamento, ma come quale? Quello destinato proprio a te che hai guardato questo video, mi hai fatto compagnia nel corso di questi minuti e detto questo non mi resta che salutarti e darti come di consueto appuntamento alla prossima.